Questo è Banda Piccoli Chef. Mi sono piegato perché sto spingendo Rossanina in scena, perché sta andando fuori con i bambini, nelle pause da bere, gli dà da mangiare, ma sei una mamma perfetta. No, io guarda questo cappellino. Faccio magie per la i miei bambini. Merletta. I miei bambini. Quanto tempo è che collabori con Banda Piccoli Chef? Dall'inizio sono 3 anni, quasi 4. Ora cosa farete voi? Adesso faranno un panino completamente senza glutine, quindi con salumi certificati senza glutine, pane realizzato senza glutine con magia dalla maga e con verdure, anche perché comunque il panino sì, bene il panino, poi lo dice meglio la Barbara, però bene il panino con gli affettati, ma meglio se poi c'è un po' di verdura, un po' di roba sana e chiaro. fascinosa. Allora Massimo Rossi sta per fargli fare un panino, la cui base in questo caso parti con il tipo di pane che hai scelto. No, abbiamo sempre 2 pani in contemporanea. Che sono lì davanti, ragazzi. Sì. Sono qui uno i due grandi il mio pani. pan biscotto, che è molto croccante, e questo è un pane fatto a lievito naturale con grani antichi. Grani antichi. Utilizziamo il capocollo cotto, che è un'esclusiva di Monte San Savino. Capocollo cotto, che vuoi fare? È un salume straordinario, di un profumo. E poi cosa ci fai mettere? Abbiamo preparato una crema di patate con il tartufo, perciò faremo questo abbinamento tra il capocollo cotto, la crema di patate. Faglielo vedere ai bambini come lo fai, per piacere. Allora, mi raccomando, adesso devono farlo solo questi 5 qua, questi 5 qui. Guarda, faglielo vedere che poi ora ci colleghiamo con Casi. Allora Massimo Rossi sta spiegando, devono Barbara, panini, in questo caso Massimo Rossi tartufo, olio evo, vedevo capocollo. Qui sapori forti, sapori veri, i bambini avvicinati al tartufo, diciamo che è un palato, quello del bambino, che può riuscire comunque a percepire una cosa nuova. Questa diversa. è una classica merendina che i bambini fanno, mi sbaglio? L'idea della merendina? È una merendina regale, questa è molto, molto prelibata, molto particolare, però sicuramente è una merenda bella energetica. E come diceva la maga Merletta, e noi siamo sempre perfettamente in linea su questo, un pochino di verdure non fanno mai male, anche come colore ma anche come freschezza. Ci colleghiamo perché le uova, abbiamo l'azienda dove c'è Carlo Casi e vedevo delle uova che erano inquadrate. Massimo, spiegagli, ma non far fare ancora, perché lo faremo. Vai. Carlo Casi, raccontami un po'. Eccolo qua, guarda, e queste uova posso assicurarti che sono freschissime, perché poi Claudio Caloni ve le mostrerà. Queste galline le hanno fatte queste uova neanche 2 minuti fa, guarda che bellezza, soprattutto che freschezza. Allora io adesso vado, merito in questo caso soprattutto Marco Melani e della signora Marilena, no? Perché accudisce Milena, scusa. Accudisci soprattutto tu? Sì, certo. Hanno da fare parecchio? Non tantissimo, quando gli sei dato da mangiare la mattina, un po' la sera, poi basta. Fanno tutto da sole. Sono brave. Non c'hanno manco il sindacato. Giù una botta al sindacato. Alberto Fattorini, responsabile della zona Valdarno della Coldiretti. Qui è tutto fantastico, ovunque ci si gira, ovunque Claudio Caloni fruga con la sua camera, si vedono solo meraviglie. È chiaro, certo, c'è 2 aspetti fondamentali, la fantasia, quindi è fantastico, ma soprattutto la passione di Marco. Quindi si unisce le 2 cose insieme e viene fuori un mix di prodotto spettacolare. Scusate, con tutto rispetto, la Bestia 2 è tanta roba. Io ho visto la Bestia all'inizio, quando siamo stati a Torino, per la Bestia 2 è anche assaggiata soprattutto, ma la Bestia 2 sicuramente verrò a assaggiarla. Diventa veramente una primizia mondiale questa Bestia 2, Marco? Ma speriamo, ora che io l'impegno finora ce l'ho messo tutto, ora vediamo chi è che me la stagionerà e se ha preso l'impegno di che faccia un buon lavoro, tanto è qualcosa come un prosciutto normale. Anche la stagionatura però richiede qualcosa di particolare, un impegno particolare. Certamente, io ogni volta in mese vado lassù a ricontrollare, anche se diciamo è un ambiente che lui pensa tutto, però vado da un'occhiatina perché a volte c'è qualcosa, lo voglio vedere da me. Allora, poi Carlo, verranno fuori quelle copiature come ti è successo altre volte quando vai alle fiere ai concorsi vari, Vabbè, le copiature sono sempre, ma quello è sempre un doppione, avanti sono arrivato io, quell'altri ci pensano dopo. L'importante è usare i maiali nostri, che se guarda qualcuno ha visto quello maiale con la coda, nato a me, con la mia scrofe e tutto. Scusate, che hanno un maiale allora stanno parlando del maiale, ok, che abbiamo visto prima, ma qui stavo vedendo le galline, no? La bellezza delle galline che stanno facendo. Voglio dirti un'altra delle cose dei nostri, anche come alimento, non è sui salumi, ma il pollo, Barbara, è fondamentale questo. Sì, anche perché è una carne bianca, lì potremmo abbattere un pochino, diciamo, i grassi. Certo. Carlo, lo mangiate il pollo voi là?
quando si viene qua si mangia tutto. No? Adesso siamo pieni perché siamo venuti da dopo pranzo, ma qui c'è da mangiare tutto perché è tutta una meraviglia di sapori. Grazie, a fra Ok, poco Alex. per l'ultimo collegamento. Allora, e adesso siamo pronti in studio con il panino che viene fatto per i bambini. Fra poco partirà la musica al 3, però prima Massimo Rossi li hai preparati tutti e 5, poi cambieremo le postazioni. Ricordiamo, dovranno fare un panino con, aspetta che lo mostro, Sì. lo mostro, questo l'ha fatto Massimo Rossi. Sì, questo è fatto con il capocollo arrosto, che è un prodotto, un salume tipico di Monte San Savino, del mio grande macellaio, con ripieno con delle patate, del tartufo naturale, in cui andiamo anche proprio a grattugiarci un po' di tartufo in maniera finale, olio extravergine d'oliva. I ragazzi hanno capito, siamo pronti, attenzione, silenzio, 3, 2, 1, musica! Non vivo più senza te, anche se con la vacanza in Salento prendo tempo dentro me. Non vivo più senza te, anche se una signora per bene ignora le mie lacrime. E le mie mani va su, ma la sua bocca punta sempre più a sud. E la mia testa fa: no signora no, mi piaci. No signora no, mi piaci. No signora no, ti prego. No signora no, non vivo più senza te, anche se Che spettacolo, Massimo! Che spettacolo! Stavi dando adesso il tartufo. Guarda, piano piano. Allora, e ora poi lo chiuderanno. Barbara, panini questi che sono anche come grandezza una merendina ideale per i bambini. Beh, sarebbe diciamo questo. una merendina bella energetica, quindi diciamo dopo che hanno fatto una bella attività fisica si può considerare una merendina sana. Però il manipolare, per esempio, vedevo il pane, il rapporto col salume, ognuno ha il suo poi che potrà. Massimo, gli dai È anche. utile, sono Massimo, ricordi. ora non glieli far mangiare, però li metti tutti. Come fanno però a ricordare che sono i loro? Come fanno? Ci mettiamo uno stecchino Ci diverso. mettete lo stecchino voi in un modo che ognuno lo mette in un modo diverso, e poi gli metti uno stecchino, metti 2 oppure massimo, ecco i 5 così dopo se lo mangiano. Allora sul panino, Rossanina, tesoro, vai, che stavano facendo loro invece? Stanno facendo dei panini realizzati completamente senza glutine, quindi vai, con pane o schiacciata senza glutine. Me la fa assaggiare un pezzetto di schiacciata, ti dico se è buono o è cattiva, perché prima di tutto come deve essere la roba senza Tengo io? glutine? No. Deve essere normale. Cioè non deve essere riconoscibile, No. nel senso che questa ha un'alveolatura normale, quindi ha una crosta leggera, sottile, leggermente croccante, leggermente unta, una schiacciata. Ne descriviamo una schiacciata questa. Non è, guardalo, si vede anche inquadrato, non è assolutamente, No, assolutamente. punitiva. Come... No, assolutamente, ma anche il pane, io vorrei far vedere Vai. la parte interna del pane, è un pane. Barbara, perché questa mi sposti i bambini, Massimo? Me li sposti, È un io sto pane- spiegando te, Vai. È un pane normale, con un'alveolatura normale, quindi non è un pane punitivo, non è un pane che ha delle problematiche. L'unica cosa è che non contiene glutine e in questo caso per renderlo più salubre ho aggiunto della farina di teff, che è una farina naturalmente integrale, e quindi che dà quell'aroma leggermente di crosta di pane, perché la farina di teff ha un aroma che ricorda la crosta del pane e quindi è una schiacciata. Idem è il panino. Guarda. Sono non riconoscibili. No, allora se te lo mangi non sa che è senza glutine, perché ormai il gusto... Ci vuole una preparazione, si vuole una manualità, nel senso che comunque non si lavora esattamente come l'altro pane, quindi va saputo lavorare. Però una volta che si è imparato non c'è storia. Non c'è. la crosta e la e loro ora lo tostatura. farciscono con dei salumi naturalmente senza glutine, come può essere il prosciutto, o con dei salumi certificati come negli altri casi, quindi o con spiga parrata o con la scritta senza glutine presenti nel prontuario. Vai, e continua. Mi dice una cosa, Barbara?
Come Sì. mai Banda Piccoli Chef sensibilità a questo concetto del senza glutine? È una problematica che avete riscontrato nel tempo, carissimo? Sì, abbiamo riscontrato nel tempo e soprattutto abbiamo voluto coinvolgere e riservare anche ai bambini, diciamo, un'attenzione particolare ai bambini che hanno questo problema della celiachia. Quindi nessuno escluso, tutti possiamo divertirci Anche gli imparando. adulti ti capita di venire da te Sì, come dietista? sì. E a chi è celiaco? È più facile o difficile metterlo a dieta? O Ma consigliare una esattamente dieta? nella stessa maniera, perché comunque si fa educazione alimentare, è il comportamento che comunque va ad essere gestito e di conseguenza l'adulto... Se uno vuole partecipare, celiaco- perché il progetto è Sì. con Ford Italia, avete una grossa collaborazione Sì. da Ford Italia, lo si vede anche nei promo, e la LIT, Lega Italiana Lotta ai Tumori. Se vuole Federico. partecipare, come può contattarvi? Niente, può andare tranquillamente nella nostra pagina di Facebook Banda Piccoli Chef oppure andare sul nostro sito che è www.bandapicolichef.it, dove sono sempre aggiornati le nostre iniziative, dove siamo sia con i bambini che con gli adulti. Perché so che in primavera e estate sarete sempre in giro. Sì, praticamente d'inverno lo facciamo al coperto, in primavera, dalla primavera in avanti esplodiamo verso l'esterno e ci dipaniamo su tutte Dipaniamo su tutte le piazze. E si allarga il mondo. Sì. Allora, a questo punto Rossanina ha parlato, io mi ricollegherei da un luogo dove stanno mangiando, godendo, più che fare qui Banda Piccoli Chef, famo la sagra, eh? Carlo Casi, che siamo sulla sagra. Sei un promotore di sagre tu? Sì, se vuoi mettiamola così. Senti una cosa Alex, adesso qui concludiamo un po' con tutto il gruppo, c'è Indaffarato Melani che sta lavorando una soprassata che è un amore, si mangerebbe anche con gli occhi. Poi c'è Mario Rossi, direttore della Coldiretti, c'è la signora Milena che ha quasi voluto non pronunciarsi sulle sue magnifiche galline uova. C'è Alberto Fattorini, responsabile Coldiretti qua per la zona, ma questa è sicuramente ciccia, ma ci scommetto, guarda, anche se la copia è ciccia, dal profumo che me lo dai un pezzetto? Guarda, non si può mangiare idea, è troppo grande, dammene un pezzetto. Alex, guarda, se mi permetti, poi passo il microfono a Mario Rossi. Alex, ti garantisco al 100% che questa è ciccia. Soffre, come vuoi. Scusate, devo intervenire io perché lo vedo un attimo in difficoltà, in seria difficoltà, però stare in un collegamento all'esterno significa anche questo. Noi ci stiamo divertendo molto e mentre ci divertiamo, allora andiamo a vedere anche il taglio della bestia, vero Marco? Questa è la bestia che l'ho creata nel 2014, che ho portato al Salone del Gusto. Mi hanno copiato l'anno scorso e ora questo anno, nel 2016, porteremo la Bestia 2, che avete già visto, però ancora non è stagionata. Oh mio Dio. Questa è già stagionata a 7 mesi. Questa è una bella fetta di bestia. Questa è metà, vero? Questa è la bestia che lui ha presentato lo scorso anno. Quest'anno presenterà la Bestia 2, quella che abbiamo visto prima, che vi ricordo, questo ci tengo Alex, in esclusiva per Teletruria e per Banda Piccoli Chef ce l'ha tirata fuori il nostro Marco perché già l'aveva predisposta per portarla nella fase di stagionatura. Lui l'ha ripresa, l'ha rimessa qui proprio ed esclusivamente per noi, quindi lo ringrazio veramente di cuore per quello che ci ha fatto vedere. Ripasso il microfono a chi di dovere. Allora Ale, io spero che è la prima volta che mi ha invitato a fare questa missione, spero che sei contento, insomma. Qualche sfrangiatura, scusate, ma ero distratto da tutte queste belle cose. C'è ancora da dire qualcosa, perché qua non si produce solo carne lavorata, uso questo termine molto semplice Marco, però hai altri prodotti. No, diciamo, noi si è cominciato a tenere bovini e suini perché avevamo necessità del letame. Il letame è la materia principale dei contadini di una volta e anche di quelli di ora che ha voglia, perché noi coltiviamo legumi senza, diciamo, pesticidi, neanche concimi, e abbiamo 12 varietà di mais antichi, non ibridi rigorosamente, coltivati senza concime e senza pesticidi, e quindi li facciamo apposta per fare le farine, per vendere ai nostri mercatini, che è il nostro sostentamento settimanale. Grazie. Qui siamo al meglio, al top a 360 gradi. Grazie, ciao a Carlo, tutti Alex. Grazie anche a Rossi, il direttore di Coldiretti. Barbara, tu vuoi dire una cosa su vedendo queste immagini? Sì, no, io sono commossa e ringrazio veramente per questa anteprima e questa, diciamo, trasmissione proprio di cultura, veramente. Sì, grazie alla Coldiretti, grazie all'allevatore. Bravo. Veramente, hai visto Massimo? Che spettacolo. Allora, siamo pronti col panino, l'altro gruppo dei ragazzi. Attenzione, 3, 2, 1, via!
a urlo. Allora, Massimo Rossi, dai anche la carta ai bambini che non devono ora mangiare in studio, ma diamogli la carta in mano per ogni panino, ognuno ha fatto il suo. Guarda che spettacolo, aspettate. E anche agli altri che lo avevano, lo riconsegniamo, siamo alla fine del programma. Tu, Rossanina, lo stesso, sei alla fine dei tuoi? Gli hai fatto fare anche i tuoi? Hanno già fatto anche il panino con la barbabietola, perché essendo di stagione abbiamo fatto con la barbabietola rossa, con l'insalata, con le cipolle, Siete curiosi di pomodoro. mangiarlo, no? No, notate la differenza fra i panini che ha fatto Rossanina, tutti incartati. Guarda qua, la maga Merletta incartati per benino. Massimo Rossi gli dà invece giustamente chi era il numero 1? Sta ridando a ognuno che l'ha fatto perché ha toccato con le sue mani. Giustamente, i miei si lavano le mani regolarmente prima di cominciare, proprio per evitare, tutti gli altri, certo, sì. ma per evitare il rischio di contaminazione uno con l'altro, perché comunque ognuno poi bene si mangia il suo, e quindi infatti loro sono in posizione di cominciare Ognuno in ha il ordine, suo. ognuno ha il Allora suo. non lo potrete mangiare in studio, dovete andare là, se no per Sì. motivi logici, Sì, ma se loro- no ci sparano. sì, E loro io, mangiano. maga Merletta grandissima, ricordiamo il cappello di Agnese del Gamba, Divertissement. Divertissement, che è un'azienda. Sì, lei è una piccola azienda, lei è una... Fagli il primo piano, guarda qua. Lei è veramente Ma quanto ci mette a fare un'artista. un cappello? Non ne ho idea, io so che lei è un'artista, lei è un'archeologa che si è messa a fare questa cosa per passione, vita perché tutti, fa sì. delle mostre d'arte, in realtà indipendentemente dai cappelli miei, fa delle mostre d'arte, ne ha tu sei fatto un'opera d'arte. una su Frida Kahlo. Frida Kahlo, vai. Barbara, grandissima, messaggio è, allora i tuoi bambini non mangiateli qui in studio, non potete mangiarli, abbiamo dei vincoli con l'ASL, è una trasmissione TV, ma di là c'è lo spazio dove vi stiamo per mandare, va bene? Un minuto, ringrazio anche la mamma, vieni qua signora tu, perché vieni qua, che è la mamma che ha accompagnato, ricorda il nome tuo? Matilde con? Laura. Laura, hanno corsi, fanno Sì. insieme madre e figlio, figlia, avranno sì. la finale, guarda sì, come sì. stanno grandi. Partecipano sempre, sono molto Bellissima attive, questa sì. esperienza. Massimo Rossi sei un mito. Grazie. Hai fatto poco sporco rispetto al cacao, poco sporco. Mi dispiace. Ristorante Belvedere, no, ricordami il tuo collaboratore. Paolo, grazie ai tecnici, a Massimo Bulletti, Roberto Marini, Natale Teci, Luca Bursi, Claudio Caloni che era in esterna, grande e indispensabile il vostro lavoro. Abbiamo terminato un altro appuntamento. Grazie, alla prossima.